I cavalli tornano nella zona di partenza per questa seconda corsa. Confronto per 2 anni, non vincitori di 5.000 euro nella carriera. Di nuovo le lettere G in scena. In precedenza la vittoria di Massilia con Alessandro Gocciadoro. Cavalla al debutto di proprietà della scuderia Dreamcatcher di Nikola Jokic. Anche in questa occasione Alessandro Gocciadoro tra i più attesi, con Gaudenzio Font, un figlio di The Bank della Kilo Stable, sgambatura non perfetta per lui. I due favoriti sono infatti Ghibli Lux, portacolori della Maiors, allenato da Mauro Baroncini e interpretato da Marco Stefani, e Java YSL Eric Bondo per la scuderia Tulipan, una figlia di Varenne. La macchina si è messa in movimento, raccoglie i partecipanti, 6 partecipanti a questa seconda corsa. All'1 Gaudenzio Font, Alessandro Gocciadoro, 2 Ghibli Lux, Marco Stefani, 3 Ginger SM, Antonio Di Nardo, 4 Java YSL, Eric Bondo, 5 Golden Dark, Lorenzo Baldi, 6 Gioia dei Daltri. Vincenzo Piscuoglio dell'Annunziata. Autostart che inizia ad accelerare, con cautela Ginger SM, anche Gioia dei Daltri si ritrae, parte piano Golden Dark. E così i 3 più attesi in linea nel lancio, con l'errore di Gaudenzio Font appena accennato, si riprende al volo. Intanto è passato Ghibli Lux, all'esterno Java YSL, sbaglia Gioia dei Daltri. Secondo in corda rimane Gaudenzio Font che precede Ginger SM. Ghibli Lux che ha preso l'iniziativa con decisione, 14,6 per il lancio. Seconda posizione Gaudenzio Font che precede Java YSL, numero 6 poi Gioia dei Ginger Daltri, SM, squalificato. quindi Golden Dark. Si completano i primi 400 metri di corsa in 29,7. Alto il ritmo imposto dal leader Ghibli Lux, che sulla curva di sinistra continua in vantaggio, guida il terzetto composto da Gaudenzio Fonte, Java YSL, 45,4 per i primi 600 di corsa. Ghibli Lux, Gaudenzio Font, Java YSL, i 3 perfettamente incolonnati. Passa in quarta posizione Golden Dark, 1,1 per i primi 800 metri di corsa, sposta Java YSL che muove all'esterno sulla piegata di destra e prova a progredire. Ghibli Lux che allora accelera in progressione, Java Wise che sulle curve deve accontentarsi, 16,5 per questo paletto. In vantaggio Ghibli Lux nei confronti di Gaudenzio Font, di fuori Java YSL, poi Golden Dark. Ghibli Lux in evidenza a 400 dalla conclusione, 15 per la retta opposta alle tribune, si abbandona di galoppo Java YSL, solo Gaudenzio Font nella scia di Ghibli Lux, numero poi 4, Golden Java Dark in terza YSL, posizione. Quando siamo ormai all'imbocco dell'addirittura d'arrivo, Ghibli Lux la affronta in vantaggio, Gaudenzio Font prova a spostare, poi Golden Dark, Ghibli Lux in vantaggio, Gaudenzio Font prova l'attacco, attacca Gaudenzio Font che va su Ghibli Lux, Ghibli si difende, Gaudenzio che attacca, Gaudenzio Font che sul palo stampa Ghibli Lux al terzo Golden Dark, 1,15,8. Gaudenzio Font, Alessandro Gocciadoro al raddoppio immediato da guidatore e da allenatore, questa volta per i colori della Kilo Stable. Vince con il figlio di The Bank che, nonostante una camminata non limpida per tutto il percorso, mostra mezzi davvero interessanti perché sposta e batte Ghibli Lux che aveva mantenuto buon ritmo. Media di 1,15,8, successo per Gaudenzio Font, 2 su 2 in carriera per lui. Alessandro Gocciadoro, i colori della Kilo Stable. Gaudenzio Font.